Non lo ricordo, guarda, la settimana, oddio, no, si spacca la testa adesso Guarda quando sono nel loro scantinaco a ballare Wow Guarda la Eccolo, è il male Ci vedono di sicuro, non te guardano dentro E si vuole Vieni qua a che ballo con te Guarda Mi buttano le accelle Sbagliamo con le accelle? Le accelle? Salto? No, non lo so, che picchina Com'è? Che era? Qual'è il film, Manu? Quale? Quello Sei già panca Dimmi com'è il film quello di... Non avevo dei panini E poi salta con l'altra gamba Ecco, questo In tutto il repertore Si va fuori Rieni a ballare con noi Rieni a ballare con noi Dai che ti facciamo un filmatino Andami C'è la necessità che tu vedi Sbaglio Sbaglio Che bella Andiamo insieme Andiamo nella prima Questa Questa non la ballate Questa non la ballare con noi Questa non la ballare con noi Questa non la ballare con noi Non c'è la bianchiera Non ha i cocomeri Quando è stata sua a fare le prove Con lui da sola Sì dopo scende Non c'è la bianchiera E qua ci vuole un po' di cuore, bisogna fare il Patrick Swenson, papà, bisognerebbe avere il Patrick Spence. Io voglio un'altra, quando salta giù dal tavolo, dal palco, perché io a scuola, lo uscivo a fine anno, con le mie mamette femmine, aveva messo tutti i tavoli della scuola e io mi sono buttata da lì, non ne ho capito in te. Ma perché non ho mai visto questa scena? Perché era solo la mia crassa, che potevo vedere? Qual è? Dai, così, le vente. Giusto. Senta, e poi... Non ce le hai, cosa muovi? Ho anche colto il Reggie, in teoria... No, hai capito! Allora, Trotta the Fox non è... Ma è anni 50, perché Roma? Perché Roma? E' più evidente! Ma andiamo avanti! No, è troppo!